DENT Avresti fatto meglio a non farti vivo, Dent. Quante volte è successo, Batman? Tu ci metti dietro le sbarre solo fino all'evasione successiva. La tua vita non ha alcun senso. È una farsa! Ha senso e dà soddisfazione. La soddisfazione è a vita breve. Goditela finché puoi, perché al nostro prossimo incontro tu morirai. Perché indossare la maschera? Non hai niente da nascondere. Volevo aiutare la gente, ma Gotham non me lo permetteva. Qui la brava gente non dura, Bruce. Specie se tutti ne conoscono l'identità. Forse dovreste cambiarti i connotati. Io un paio di idee ce le avrei. Perché indossare la maschera? Non hai niente da nascondere. Come vanno le cose? Me la caverò. Strano. Ho sempre sperato di poterti incontrare. Ma non immaginavo così. Me lo dicono spesso. Ho tradito chi mi era vicino. Qualsiasi cosa accada, me la merito. Avevamo tutti e due i nostri segreti. Eh, Batman! Ma almeno i tuoi non hanno dato alle fiamme mezza città. I poliziotti qui sembrano averla presa molto bene. Credo che là fuori nessuno sarà altrettanto misericordioso. Finire rinchiuso con un paio... Avevamo tutti e due i nostri segreti. Eh, Batman! Ma almeno i tuoi non hanno dato alle fiamme mezza città. Peg sta male. Niente trucchi e... No, indovinelli! Te ne rimarrai qui dentro per un bel pezzo, Blackfire. Queste sbarre non possono trattenermi. Quando sarà il momento, il Signore le farà sciogliere come cera calda. E io sarò libero. Fossi in te, pregherei ancora. Oh, lo farò! Pregherò per tutti, tutti i figliuol prodighi di Gotham. Specialmente per te, Batman. Una preghiera speciale apposta per te. Ma è che io sia dannato, il miliardario Bruce Wayne. Aggiungi pure l'avarizia a quella lista infinita di peccati. Parliamone. Non puoi mantenere segreti di fronte a Dio. La sua luce illumina i cuori più bui. Non posso perdonarti per ciò che hai fatto. Forse Dio può farlo. Metterò una buona parola. Per te è finita, Linz. Non potrai fermarlo, Batman. Il fuoco... Il fuoco consumerà Gotham. I suoi edifici. La sua gente. Tutto quanto sarà ridotto in cenere. L'unico posto per te è dietro le sbarre. Ovunque mi rinchiuderai, Batman. Per quanto siano spesse le mura della prigione o tetro i suoi confini, c'è sempre speranza. Una luce, una scintilla è tutto ciò che mi serve. Ricchezza o povertà non mi interessano. Quando uscirò, sarà la volta di Villa Wayne. Credi di aver salvato questa città, Batman? Batman brucerà. Brucerà fino all'ultimo. Gotham deve bruciare, Batman. Proprio tu dovresti saperlo. È avvolta dall'oscurità. E io voglio solo portare un po' di luce. Mi aspetto che tu aiuti le tue vittime. Racconterai alla polizia tutto ciò che hai fatto loro. Sei ancora in tempo, Batman. Pig è un artista. Posso mutare una scimmia in una ragazza, un eretico in un modello, un pipistrello e in un capolavoro. Non sei un artista, Valentin. Hai ucciso e mutilato persone innocenti. Farò in modo che tu non esca mai più da una cella. No, no, no. Pig ha ancora tanto da dare. Forza. Fammi vedere cosa c'è sotto la maschera. Posso sistemarti, renderti perfetta. Pig può togliere il dolore. Vedrai. Bruce Wayne. Ma l'uomo avvolto da quell'abito come un bel regalo. Pig vuole un abbraccio. Pig vuole sentire i chiodi nel petto. Oh, mamma, sei arrabbiata. Pig si è impegnato. Ha provato ad aiutarli. fame! Fome! Fome! Tanta fame! Fome da lupo! Ce l'hai fatta? Quando mi hanno portato via dal dirigibile, pensavo che mi volessero salvare, non prendere e sbattere in cella. sei più delirante di quanto pensassi, Stegg. Tu sai cosa si prova, Batman. Tu lo sai! Non so che razza di operazione stia conducendo questa gente. Esigo di essere trasferito altrove. Quegli idioti non sanno cos'è la privacy. Quando i tribunali avranno finito con te e dovrai vendere per disperazione quel poco che resta dell'eredità dei tuoi genitori, forse sarò generoso. Sei soltanto un'ipocrita, Wayne. Quante leggi hai infranto, eh? Quanti diritti hai calpestato? Ora la giustizia farà il suo corso con te. Non so che razza di operazione stia conducendo questa gente. Esigo di essere trasferito altrove. Quegli idioti non sanno cos'è la privacy. Spero che quel che ti pagano valga la pena, Slade. Vale sempre la pena di affrontarti e combattere, Batman. Sono lusingato. E fai bene. Quando un uomo ottiene il mio rispetto significa che non mi fermerò e che userò ogni mezzo a disposizione, ogni arma possibile per ucciderlo! Non mi importa chi sei. morirai comunque. Quando uscirò di qui, la mia missione personale sarà quella di ucciderti, Batman. C'è sempre qualcuno disposto a pagare. L'esercito non era una mia idea. Preferisco un approccio più diretto. Girare la lama, sentire il sangue caldo colarmi sulla mano. La prossima volta, compare. La prossima volta. Non mi importa chi sei. morirai comunque. Non avevi speranza di vincere, Enigma? Na, na, Batman. Nella tua incessante ricerca di giustizia hai appena privato questa città del suo unico vero genio. Ce ne faremo una ragione. cavarsela, sì. Ma anche regredire. I miei enigmi sono la cote su cui si affila il tuo intelletto. Ah, tienimi qui, il tuo cervello andrà in poltiglia. Sarà ancora più facile quando ci rivedremo. Puoi avere ingannato gli altri con la tua piccola farsa di Bruce Wayne, ma non me, Batman. Non ingannerai mai me. Rinchiuso qui dentro con queste menti inferiori, riesco quasi a sentire che mi risucchiano l'intelligenza. Devi essere molto fiero di te. Quel tuo cranio incappucciato sembra fatto per scoppiare. Non temere, Batman, mi riprenderò dalla sconfitta. Vedi, ho la fortuna di essere in grado di migliorare. Un talento che a te manca. Sarebbe bello se il tuo intelletto sapesse elevarsi dalle sue congenite bassezze animalesche, ma ahimè, è difficile comprendere appieno dove finisca l'uomo e inizia il pipistrello. Il luogo ti si addice, Cobblepot. Oh, sembri stanco, amico. Ti sei distrutto per mettermi qui, dammi retta. Il fisico può spingersi fino a un certo punto, ma poi crolla. Vederti dietro le sbarre mi dà la carica. Ti leverò dal muso quel sorrisetto compiaciuto. Vedrai! Bene, bene. Chi l'avrebbe mai detto? Il dannato Bruce Wayne e Batman. Le due persone che odio di più al mondo sono qui davanti a me. Non ti ho mai perdonato, Wayne. Questa città doveva essere dei Cobblepot, non della tua maledetta famiglia. Mio padre ha perso tutto quello che aveva e con chi se l'è presa? Con il povero Maggin mi ha mandato in quello schifoso riformatorio. Bene, bene. Chi l'avrebbe mai detto? Il dannato Bruce Wayne e Batman. Le due persone che odio di più al mondo sono qui davanti a me. Mi dispiace, Kirk, ma questo è il posto giusto per te. Volevo solo aiutare la gente e ho ucciso l'unica persona che amavo. Non sei stato tu a fare quelle cose. So che non faresti del male a nessuno. Invece l'ho fatto e non si torna indietro. Sono un pazzo, un mostro. Dovrebbero lasciarmi qui a marcire. Non volevo tutto questo. Devi credermi. La mia bellissima moglie l'amavo più di qualsiasi cosa.